Il torrente Mazzarra è un cantiere a cielo aperto. Dal 2 novembre scorso, a cura del Dipartimento regionale dello sviluppo rurale territoriale, servizio per il territorio di Messina, sono iniziati gli interventi di mitigazione del rischio idrogeologico. Riguarderanno tutto il letto del corso d'acqua, partendo dal territorio della Culla dei Vivai, cioè Mazzarra-Sant'Andrea, fino a quello di Termevigliatore. Si procederà alla scerbatura e al taglio della vegetazione per favorire il naturale deflusso delle acque superficiali. Si tratta di un progetto che prevede un importo di 600 mila euro e che segue un altro già ultimato di messa in sicurezza e mitigazione del rischio idrogeologico del letto e delle sponde. Anche in quel caso si è proceduto ad eliminare la folta vegetazione, dretitra e rifiuti di ogni genere che soprattutto dal 2018 ad oggi hanno ostruito o anche deviato il corso delle acque. Non solo, ma i lavori realizzati dall'impresa COGESRL di Montagna Reale per un importo di oltre 172 mila euro hanno consentito di proteggere anche i vivai che si trovavano a ridosso di un'ampaparte dell'argine che era caduto e si rischiava che venissero travolti. Quel progetto è stato finanziato con decreto interdipartimentale Dipartimento Affari Interni e Territoriali del Ministero dell'Interno del Dipartimento Generale dello Stato del MEF del 6 marzo 2019. A stretto giro inizieranno anche i lavori di mitigazione del rischio nella discarica di contrada Zuppà, intervento propedeutico alla realizzazione delle opere definitive per la chiusura e la messa in sicurezza del sito. L'importo è di 1 milione e 630 mila euro, risorse messe a disposizione dalla regione. In questo frangente, così come aveva richiesto il sindaco Carmelo Pietrafitta, si utilizzerà la sabbia prelevata dall'albeo del torrente che servirà anche a realizzare un bacino naturale di sicurezza contro il possibile sversamento dei rifiuti sull'argine. Anche con questo nuovo intervento che permetterà di rinforzare il piede della discarica si consentirà ancora di ripulire e risagomare tutto il corso d'acqua.